Pronti? Sì! Giocamela! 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 Noi! Noi! Dai, scalare! Sì! Scalare! Guarda le mani! Giocamela! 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 Dai, possiamo stoppare questa palla! Dai, andiamo, gambero! Nico! Dove scalo? Nico, dove scalo? App! Dai, oh! Dai, oh! Che forse siamo primi! Sì, ma no, Diego! La palla è sempre passata a Beppe! Dai, vai! Primi! Sì! Primi! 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 Secondi! Primi! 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 Primi!